Un gatto che dorme il pomeriggio nel larghissimo letto padronale, in un punto qualunque, però comodo, che si sveglia in un'ora qualunque perché qualcuno passa e lo carezza, non si sveglia del tutto né si chiede chi è che lo carezza, ma si sporge dal sonno solo un po' per stirarsi in arrendevole lunghezza perché duri di più quella carezza. Forse così potrebbe essere l'amore.